Dovrei essere contenta, perché più mi trascuri e più tu mi ami. Esatto! Con il passo dell'invino, tattico nucleare. Le brutte intenzioni, la maleducazione, la tua brutta figura di ieri sera, la tua ingratitudine, la tua arroganza, fai ciò che vuoi mettendo i piedi in testa. Tu sai solo coltivare invidia, rispetta il pinguino tattico nucleare. Questo sono io! Eccezionale! Esatto!